Sippin' on straight glory Bene ragazzi, più non è bentornati in questo nuovo video Signori, oggi torniamo su FIFA Ma torniamo con il marzone Che... Oh sì Ahimè non è in cam perché Ci avremmo impiegato troppo tempo a passarci file Però abbiamo la sua bellissima voce Che ci farà da compagnia Il video di oggi è uscito un po' casualmente Parlando E ci riporta un po' dietro nel tempo E un po' ci prepara a quello che potrebbe succedere durante quest'anno Ovvero Il FIFA Obiettivi Perché, va bene Tra qualche tempo arriverà Ma anche una co-op col marzone Cioè, noi l'anno scorso abbiamo giocato veramente tanto tempo in co-op Abbiamo anche giocato bene Perché avevamo uno storico incredibile Ebbene, l'anno prossimo facciamo un Roto Division 1 in co-op Oggi ci siamo trovati qua Per fare un FIFA Obiettivi in co-op col marzone Vogliamo dire che l'anno scorso eravamo tipo 60 vittorie e 6 sconfitte Però comunque si inizia dal tipico gol in rovesciata Molto popolare quest'anno Easy O comunque in acrobazia Questo è il primo degli obiettivi da fare Io direi bene ma non benissimo Poi ci abbiamo lo skill goal Che è casa tua Easy, classico Ok Un bel long shot Che comunque Ci abbiamo Ronaldo Ci sta E poi un gol dopo il Fancy Pass Fancy Pass è il passaggio quello un po' schillato Quindi l'L2X Diciamo un assi schillato all'altro compagno che poi dovrà segnare E vincere due partite delle tre che andremo a giocare oggi Diciamo che questo qua è un episodio a sé stante Con delle graffichine fatte un po' così al volo L'episodio zero L'episodio zero Se vi piace porteremo magari una co-op Rotto di Vision One con il Marzone Però Marz abbiamo fatto troppo tempo Andiamo a cercare sta partita Che qua voglio giocare Ah stiamo usando la Juve per carità raga Non per altro Ma perché ha davanti Costa Ronaldo e Quadrado Che sono tre skiller Poi potremmo provare anche il Paris Saint Germain Che c'ha di Mariam Bappé Neymar Bene Oh ci abbiamo messo 25 minuti di problemi per trovare un game Hanno pacciato oggi Hanno rotto tutto Hanno spaccato il gioco Bella No io e Barcellona Ok io sono il blu raga Il Marzone e il rosso Marzone mi raccomando Assolutamente Allora Marzo passaggio a Dybala Che crossa Ronaldo Ok E fa la rovesciata Da lì Minchia Ho azzardato Mi sembrano dei pipponi Mi sembrano dei pipponi Si può affondare Si può affondare Ma Tra Ma chi è che è volato a vuoto Ma chi era quello Quel pippone di Bonucci Madna Vabbè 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 Tranquillo Ci tocca sparare lì dentro un gol Oh bellissimo Ronny Oh Bellissimo Antisinistro Eh non l'ha presa al volo più alta Come l'avevo in mente io L'ha fatta rimbalzare Sto pirla Vai papà Eh signore Sono 12 giorni di galera Quelli eh Si Tacco Rifacciamo No look Non riusciamo a tirare Siamo tutti mancini Oh ecco Rovesciata Fabi la Matuidi Fallo Guardalo lì L'acrobazia Partiamo con la cosa più difficile Marzone Ma poi la cosa bella Ronaldo Ronaldo che lanza Matuidi Esatto Dai dai Siamo all'inizio Qua ha fatto i fenomeni all'inizio Ma adesso Ne usciamo Poi la seconda Siamo al pari San Germenva Per variare un po' Stompa Mamma mia Chiellini con quel cazzo Si Con quel cazzo Con quel cazzo Che tutto il mondo ha visto Ormai Vai papi Cross al volo Bam Era per la rovesciata Però non me l'ha fatta Sai che volevo fare Volevo fare anche Il cross in rabbona Eh Potevano fare tutto Ma è uscita così Però bella Almeno il vantaggio Ce l'abbiamo Per la vittoria Non vedi la pulce Ci basterebbe fare Un altro piccolo Obiettivino In questa partita E siamo in In carreggiata Gol Via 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 Marzo Perché la guarda Bonucci È lui che la guarda Hai problemi Tuck Bello Lo rigioco Io glielo faccio Per un'altra rovesciata Bironi Vabbè Non stoppino Eh Eh Anzi sai qua Il fancy pass Facciamolo con un bel cross In rabbona È un'altra rovesciata Che cazzo Siamo a provare Oh blaze Io la allargo Per rimetterla Per rimetterla Marzo Eh potevo rimetterla Ho fatto L2 Cerchio Ho detto Mi fa qualcosa di strano C'è anche pianic da inserire Se volevamo fare due long Magari il tiro C'è là Ok Signore Cioè Vabbè Bello Bello Dio caro Guarda L'ha fatto il close Scroll giusto Cross in Rabona Vai No Marzo Ma tu Di destro Ha fatto prima la rovesciata E ora me la brucia così Col fancy pass Poverino Si trova sempre lui Con alto alto Guarda come t'ho visto Eh insomma Marzo Bella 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 merda Eh avesse scappato Avesse Cosa? Non lo so che cosa ho detto Dico se fosse scappato Guardalo Eh Che mi stai dicendo? No Pazzone Volevo tirare la boda Si Paulino Si tira Paulino Bella Vai Ronnie Vai Ronaldo No Come l'ho presa Ah Vai Ronnie Si Fuori gioco Marzo No Non ci crederò mai Era che dira Era che dira Ma stanno facendo gol tutti quelli più Strani Dai non ci far perdere tempo Fra Via via Sta palla Shesney Mi sembrava un po' più facile Sì Ma mia blaze Pensi passamelo Eh facciamo questo qua No ancora ancora Madonna Ma questa ha scivolato a caso Vai No Vai Vai Quattro No Marzo Come ha fatto a tirare così Marzo Ma me le stai cagando fuori E come fanno sono io che tiro Era storto lui Ma no Povero JJ Stava storto Abbiamo tre minuti per l'ultima Cagata Munir Si come sposta bene il portier Volevi campione Abbiamo preso le misure Abbiamo preso le misure Perché siamo riusciti a rientrare come siamo abituati solitamente Che sennò Quindi questa è cross in Rabona Cavani Che non può non metterla Cheat Contro la Juventus E bisogna un attimo capire come giocano Che giocano diversi da quelli di prima Cross la guarda di Rabona Sì Eh vabbè Eh ho fatto Ma Rabiometta che non la fa No non la fa Non la fa Stiamo facendo mille gol di testa a caso Perché Dobbiamo provare Possiamo fargli anche la sua terra Marzo Senza problemi Noi perché vogliamo fare gli sbroffi Con la Rabona alta Ma Altrimenti easy Ce ne Mar Oh Oh No ma che è il Pirla Che me l'ha bloccata Di Maria Sei inutile Cazzo Chi è? Andai Ello Ello Kylian Oh Chiudi là No ma no Però dai non può Questo era calcio champagne totale Fra Te l'avevo intortato Che non capiva neanche più dove cazzo sta Eh io ho più che fare la rovesciata Dovevo fare un obiettivo intanto semplice Poi possiamo cazzeggiare Se no è un casino Sì sì che è libero Sì sì che è libero Eh Nei Mario Fancy pass tira No Però rabbio sul tiro mi voglio uccidere Oh è pazza questa cosa Ciucciatemelo tutte e due Bello Bello Dio Dio guarda Perché non posso costruire con tutta la mia Voglia che c'ho Dio guarda Un obiettivino safe E poi abbiamo potenziale No si fanno passaggino Si fanno passaggino E long shot E long shot E poi fino alla fine per fare lo skill goal Eh Non posso spostare il portiere L'ho spostato L'avevo fatto anch'io Io Caputana Che andiamo a prendere gol così Dopo tutte ste cagate che abbiamo fatto Cago Silva Che cazzo ci fa qua Non lo so Di Maria Sei un fallito di Maria Rabiotto Devo fare un raso terra questo Marzò Si Tuk No No Non riusciamo Marzò Non riusciamo Si Segna Ma sono Sono veramente duemila Segnate Si Porca Sì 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 Fancy pass questo Sul cross Ovviamente Cross in Ravona Ok Marzò Ne ho uno skill goal E un long shot Un long shot Si fa questa partita Dici Palo Goal Fuori gioco Meno male Da qua Neymar non pensi Vedrai Una buona Tanto l'ha finito il tempo 6.000 occasioni Abbiamo fatto anche Ma adesso la prossima Ma c'è a costo di perderla Possiamo anche perderla Dobbiamo fare Un long shot E uno skill goal Let's go For the last game That we can Perdere But we have to do Many things Ancora contro la Juventus Bomba Mamma mia Porco due Marzoni Vaffanculo Porco due Yeah Mamma mia Cavani Che legnata Lì Sotto l'incrocio Poi Ci manca solo lo skill golletto Marzo Vai Edinson Fammi sognare Madonna mia La Juventus Stompa per bene Quest'anno Uff A me ha questo Tarella Uff Parca troia Devo tirare Fanculo Sempre quando Devo tirare Fra Non rabbio Oh bello Maffanbani Mi ha fatto volare Dai dammi il calcio di rigore Stronzo Tocca a te Marzo Guardalo Incredibile Incredibile Lo so già Lo so già Perché Si capiva già Sono un pirla Non ho capito Questa Mi ha fatto lo scatola Fa l'incrocio Tutto sopra E col portiere Sono andato Sopra Ma non ha fatto il tempo A cambiare Ho regalato il golio Sono un pirla Vabbè 45 S'avrebbe segnato qua Tanto noi lo skill goal Dobbiamo fare In tutto ciò Fuck Vabbè Ci abbiamo Un tempo A vuoto Siamo andati Dai prendiamo Go Mario Mazzucchini Di finesse Mo mi rivede Le compilation Fregan cazzo Io non ci voglio perdere Con sti due mongoloidi No Si No Aggressivi Va questo che aspetta Ma cosa stai vincendo Sei in divisione 4 Quanto godo Quanto godo Bastardi No finisce Vaffanculo Guarda Mi stavo incazzando Come un animale Signori per oggi è tutto Ci è mancato lo skill golletto Abbiamo avuto un po' di occasioni Ma non siamo usciti a metterlo dentro Però ecco Abbiamo fatto comunque Il nostro sporco lavoro Per il resto ragazzi Io vi ringrazio per aver visto il video Spero che vi sia piaciuto Che vi siete divertiti Vi chiederai un bel mi piace Se arriviamo magari a 30.000 like Potremmo pensare Io e il marzone Ad una Road to division 1 Quest'anno Per questo fifa Che dato che l'anno scorso Abbiamo giocato veramente tanto Sarebbe anche bello farla Fatecelo sapere Con un bel mi piace Raga Ringrazio il marzone Per la compagnia Per le grandi note tecniche Che abbiamo messo in campo Alla prossima Bella raga Bella Ciao